Uno degli orologi più iconici della storia dell'orologeria, che se ne dica e che i detrattori non vogliano e altri appassionati invece lo riconoscano, è il Submariner di Rolex, con o senza data. Sappiamo che quello senza data si chiama Submariner e quello con data si chiama Submariner con data. È Rolex che li chiama così. Questo perché il primo sub è senza data, lo sappiamo tutti. Insomma, breve premessa per lanciare questo nuovo video dove voglio raccontarvi la mia esperienza su Clockphase, partner e sponsor ufficiale del nostro canale ormai da molti mesi e che ringrazio per supportarci e per permetterci di realizzare tanti video con tanta costanza, e parlarvi di quella che è la mia esperienza con il Rolex Submariner Starbucks, che è presente anche su clockphase.it dopo 2 mesi di utilizzo al polso. Benvenuti o bentornati nella nostra stanza degli orologi, qui su Talk, dove parliamo di orologeria, storia degli orologi e anche di storie che grandi uomini hanno compiuto con i loro orologi al polso. Come vi dicevo, clockphase.it è il nostro partner ufficiale, marketplace tutto italiano dedicato all'alta orologeria, ma anche a tutti quei microbrand italiani e stranieri che sono un po' dimenticati dalle piattaforme ufficiali e che invece attraverso clockphase.it è possibile acquistare con tutte le garanzie della piattaforma del marketplace. Così come Chrono24, anche Clockphase infatti offre transazioni tutelate e protette, quindi acquisti che vengono garantiti direttamente dalla piattaforma, anche perché a parte la garanzia Clockphase sul marketplace troverete soltanto venditori professionali, come nel caso proprio dei microbrand. E poi Clockphase in realtà è tanto altro, offre tanti altri servizi, per esempio offre Clock Lab, ovvero il primo videocorso da orologiaio online a cui è possibile già iscriversi, tra l'altro con un'offerta speciale. Trovate il nostro sconto nella descrizione di questo video, corso che è tenuto da Stefano Colombo, orologiaio diplomato ed è anche poi il fondatore di Tic Tac Watch Channel qui su YouTube. Insomma, clockphase.it, andateci a dare un'occhiata, è gratuito e non ve ne pentirete. E come vi dicevo, su clockphase.it c'è anche l'alta orologeria, l'orologeria di lusso, come ormai, nostro malgrado possiamo dire, sono anche i Rolex Submariner, che hanno raggiunto delle quotazioni di tutto rispetto, per così dire, soprattutto quando si tratta di modelli particolari come l'ultimo Ghiera Verde, il 126-610 LV, denominato da ultimo dagli appassionati anche Starbucks per via del suo colore verde della ghiera e del quadrante nero, che poi è anche la stessa combinazione cromatica del primo Ghiera Verde di Rolex, il cosiddetto Kermit, come Kermit la rana, ma alla fine insomma sono nomignoli che lasciano il tempo che trovano. Aveva la stessa combinazione cromatica, differentemente invece dal primo Ghiera Verde ceramica con quadrante verde Soleil, un quadrante spettacolare che ho avuto, che però mi ha sempre stancato prestissimo, tant'è che non ho più in collezione, a differenza invece del Ghiera Verde, che trovo forse più iconico ma anche più sobrio. Insomma, tutto questo per dirvi che voglio parlarvi di come è un Rolex Ghiera Verde al polso per 2 mesi, e lo facciamo guardando da vicino l'orologio, quindi non perdiamo altro tempo e giriamo la camera. I sub con Ghiera Verde li ho avuti un po' tutti. Ho avuto il 5 cifre, il 16610 LV, come dicevamo il primo vero Submariner di Rolex con Ghiera Verde in varie edizioni, in realtà varie colorazioni. Ho avuto poi il primo ceramica, il cosiddetto Urk con quadrante verde, l'ho avuto varie volte perché l'ho provato al polso e mi ha sempre stancato, e dopo averlo venduto me ne sono sempre pentito, e dopo averlo ricomprato me ne sono stancato di nuovo, fino insomma a raggiungere la conclusione che non fosse l'orologio per me. E poi quando Rolex ha presentato per la prima volta quella che è una vera riedizione del Kermit, cioè il sub con quadrante nero e ghiera verde, mi sono detto che forse sarebbe potuto essere il Ghiera Verde iconico che tanto amavo sin da quando avevo 18 anni o poco più.
e cioè quando fu presentato il Kermit di Rolex nel 2003. Ed è un orologio che mi ha sempre affascinato perché per me rappresenta Rolex in tutta la sua identità, un po' per la ghiera verde come è verde il colore della Maison, un po' perché non so bene per quale motivo è un orologio che ho sempre associato alla Maison da piccolo, probabilmente perché era appunto l'orologio emblematico con questo pizzico di colore che su un orologio da sempre tutto nero sicuramente non guasta mai, gusti a parte. Questo Starbucks cosiddetto, questo 6 cifre, questo 126-610 LV, l'ho provato nella sua prima configurazione e anche in quel caso pensai che mi avesse stancato, tant'è che mi durò in collezione davvero molto poco, per poi rivederlo e gustarlo nuovamente e andarmelo ogni tanto a guardare su Clockface per capire davvero se fosse il caso di rimetterlo in collezione, fino a quando appunto non ho deciso di farlo, un po' riguardando anche le mie vecchie foto al polso, perché poi sono quelle le cose che maggiormente mi convincono e forse convincono noi appassionati, e cioè come sta sul nostro polso al di là di come sta invece sul polso degli altri. Dei moderni Rolex, sebbene io sia un amante anche del fascinoso vintage e abbia dei vintage in collezione, mi piace tantissimo la perfezione dei loro assemblaggi e le sfaccettature nette degli angoli, degli spigoli, è tutto perfetto senza la minima esitazione, e questa cosa mi piace tantissimo ed è il motivo per cui molto spesso apprezzo i moderni nonostante il fascino del vintage, cioè il fatto di avere al polso l'ultimo ritrovato anche tecnologico da un punto di vista tecnico, e anche sapere che un giorno, guardando delle foto al polso, saprò che quelli che saranno fra diversi anni dei vintage all'epoca erano dei moderni e appunto gli ultimi ritrovati in termini di design e tecnologia. Un po' come in realtà, lo dico sempre anche agli amici appassionati, è così per quei vintage che oggi noi guardiamo con grande fascino, ma che all'epoca, quando ce l'avevano al polso persone come Paul Newman o come James Dean, per dirne due, erano degli orologi moderni, erano dei veri moderni, perfetti e luccicanti, che loro si godevano in quel momento e che noi oggi vediamo come vintage, come se fossero sempre stati vintage, come se avessero sempre avuto quel sapore, ma in realtà all'epoca erano dei moderni luccicanti come lo sono anche oggi. Quindi questo pensiero mi fa spesso ricordare che la nostra epoca è quella di questi orologi e quindi non credo ci sia nulla di male nel goderseli e nell'apprezzarli. Insomma, sono ritornato quindi allo Starbucks, all'MK1, perché non so se avete seguito, ma recentemente, proprio a fine 2022, è stata introdotta una nuova colorazione di questa lunetta, un nuovo verde, che è molto più verde, è molto più chiaro, è molto bello e richiama tantissimo i 5 cifre Submariner verdi, ma forse li richiama un po' troppo. Mentre questo verdone più scuro e diverso dai soliti 5 cifre lo trovo più in linea invece con quello che è il vero colore della Maison, questo verde particolarmente scuro, particolarmente caratteristico, e che mi fa apprezzare di più proprio l'MK1, quindi questa colorazione di lunetta rispetto invece alla nuova. Una lunetta che, se vogliamo parlare di collezionismo, se vogliamo provare ad addentrarci nel mondo del collezionismo, probabilmente fra molti anni potrà dare delle soddisfazioni, trattandosi di una lunetta prodotta praticamente per circa 1 anno e mezzo, cioè dall'introduzione fino appunto alla nuova variante denominata dai collezionisti MK2. Perché è il sub che mi piace di più in assoluto? Un po' per il colore, come dicevo, rispetto al solito sub tutto nero al sempre verde
ma sempre tutto nero, sub di Rolex. Questo con ghira verde offre quella punta di colore che poi è il colore appunto della Maison, che secondo me non guasta mai e che si addice moltissimo a un orologio sportivo. Non a caso il verde è diventato ormai anche un colore preponderante degli orologi in generale, anche dei quadranti, e non a caso è un orologio che Rolex ripropone a catalogo praticamente da sempre, da quando fu introdotto appunto per il 50° anniversario del Submariner agli inizi degli anni 2000. Ed è un orologio che in particolare mi convince più dei 5 cifre, perché appunto con sé porta tutta la modernità e tutta la novità tecnologica di Rolex, così come rispetto all'Hulk, rispetto alla vecchia referenza col quadrante verde, riporta anche quel pizzico di sobrietà che non guasta mai, rispetto invece a quel quadrante verde estremamente bello ma anche estremamente sparato che, come dicevo, mi ha sempre stancato dopo poco. Non può certamente essere l'unico orologio in collezione, e neppure questo in realtà, perché non è adatto sicuramente a tutte le occasioni, però è un colore che si addice secondo me in maniera perfetta a un orologio professionale come il Submariner di Rolex. In più non si può dimenticare che rispetto a tutti gli altri è un orologio moderno ed è un Rolex ceramica che però finalmente, come tutti sappiamo, con le referenze 12, quindi 126, 124 e così via, finalmente riporta questi orologi alle proporzioni auree a cui i 5 cifre ci avevano abituati e che avevamo un po' dovuto mettere da parte purtroppo con i primi Rolex ceramica, che mi sono sempre piaciuti, sono onesto. Mi è sempre piaciuta quella particolarità della maxi case così denominata, ma è anche vero che sono orologi che non possono essere ritenuti belli, proporzionati, affascinanti con, diciamo, le loro proporzioni perfette, come invece delle anse più rastremate che Rolex ha reintrodotto con l'escamotage di allargare il bracciale da 20 a 21 mm su queste referenze 12 appunto ultimamente presentate. Modifiche che tuttavia i GMT ceramica non hanno ancora ricevuto, e questa per esempio potrebbe essere una novità del 2024, dato che è periodo di novità nel mondo dell'orologeria e nel mondo di Rolex. Insomma, questo è un orologio che da sempre mi affascina, appunto fin da quando sono piccolo, che ritengo forse l'orologio più iconico, più rappresentativo di tutto il catalogo Rolex. È un gradino sopra forse anche il Pepsi, il GMT rosso e blu di Rolex, probabilmente gli unici due professionali che davvero rappresentano appieno la Maison, assieme al Daytona. Però il Daytona forse non per bellezza, non per tecnica, non per altri aspetti, ma semplicemente per iconicità, metterei un gradino sotto. Poi un Daytona in collezione ci vuole, ma questa è tutta un'altra storia. Insomma, sono stati 2 mesi che ho amato con questo sub al polso. Rimarrà in collezione e questo è indubbio, e sono sicuro anche che continuerò ad utilizzarlo, ma come sicuramente avete potuto vedere anche dalla bellezza di queste rifiniture, con estrema cura e cercando di non rovinarlo troppo, come invece purtroppo sono solito fare con gli altri miei orologi. Io vi ringrazio per essere stati con me anche in questa puntata, ringrazio ancora una volta clockphase.it per averci dato la possibilità di presentarvi questo orologio e questo video, e vi do appuntamento qui su Talk per una prossima puntata. Ciao!